TIG Albergoni 50 Allora passa per primo Simone Albergoni in 43 E partite in 48 Allora devo dirti una cosa La bandola confiabile si è appena fidanzata con Eric Ah no una storia Adesso hanno litigato e lei lo ha mollato Ma è durata un attimo A me sembra che lui avesse mollato lei No no è lei che ha mollato lui Gli ha detto non mi piace più Occhio ci siamo Battiga 1.29.38 Albergoni 1.32.20